Ciao e benvenuto nel mio canale, dove puoi trovare tutorial facili e veloci su vari software e programmi. Oggi vedrai come cambiare colore ad un oggetto in Photoshop. Seguimi passo dopo passo. Apri l'immagine in Photoshop, scegli lo strumento Seleziona oggetto o premi il tasto W della tastiera. A questo punto dovrai selezionare l'oggetto a cui vuoi cambiare colore. In questa foto voglio cambiare il colore della carrozzeria della macchina. Come puoi vedere, Photoshop ha fatto già una selezione molto accurata. Ma può capitare che la selezione non sia perfetta, dunque che fare? Premi Command più D su Mac o Control più D per deselezionare la zona e rifai la selezione. Ora sposta il mouse nella parte in basso a destra di Photoshop e seleziona Crea un nuovo livello di riempimento o di regolazione. Poi clicca su Tonalità e Saturazione. Ora arriva il punto più importante. Per cambiare colore dovrai solo spostare la barra delle tonalità sul colore che ti interessa. Puoi anche spostare un poco la barra della saturazione, non troppo. Ora io ho provato anche a modificare la luminosità, ma il risultato non mi piace. Torno indietro con il pulsante Command più Z o Ctrl Z su Windows. Vedremo poi nel terzo video come possiamo spostare anche la barra della luminosità. A questo punto non ti resta che trovare il colore che ti piace di più. Andiamo ora a vedere da vicino come il colore è stato cambiato correttamente sulla nostra macchina. Secondo caso, proviamo a cambiare il colore solo alla carrozzeria della macchina e non ai cerchi. Scegli lo strumento Seleziona oggetto o premi il tasto W della tastiera. Sposta il mouse sopra l'oggetto alla quale vuoi cambiare il colore. Come puoi vedere, Photoshop ha già evidenziato la nostra macchina. Non ci resta che cliccarci sopra, così da selezionarla. Una volta selezionata, vai nella parte in basso a destra di Photoshop e seleziona Crea un nuovo livello di riempimento o di regolazione. Poi di nuovo tonalità e saturazione. Come prima cosa andiamo a spostare il cursore della barra delle tonalità per cambiare il colore, ma come puoi vedere cambia anche il colore dei cerchi. Per andare a cambiare il colore solo dell'area blu della nostra macchina, clicca sulla mano e poi con la pipetta seleziona il colore della carrozzeria della macchina. A questo punto cambierai solo il colore della carrozzeria e non cambierai il colore dei cerchi. Terzo caso, andiamo a vedere come cambiare il colore solo ad alcune parti dell'auto. Scegli lo strumento Seleziona oggetto o premi il tasto W dalla tastiera. Poi, per avere una selezione più accurata, clicca su Cloud Risultati dettagliati. A questo punto seleziona l'oggetto di cui vuoi cambiare il colore. Ora vai nella parte in basso a destra di Photoshop e seleziona Crea un nuovo livello di riempimento o di regolazione. Poi tonalità e saturazione. Per prima cosa seleziona la mano e con la pipetta campiona il colore che vuoi modificare. Ora spostiamo il cursore della barra delle tonalità per cambiare colore. Alziamo o abbassiamo la luminosità del colore e diamo un pochino di contrasto in più. Se hai fatto qualche errore, ti basta premere Command Z su Mac o Control Z su Windows. Ora non ti resta che scegliere il colore che ti piace di più. Volendo, possiamo andare a cancellare il colore fucsia sulla freccia della macchina. Fai lo zoom per essere più preciso, seleziona il pennello cliccando il tasto B della tastiera e il colore nero. Clicca sulla maschera di livello e poi dai una pennellata alla freccia. Non è importante essere precisi. Ora sei pronto a cambiare il colore di tutto ciò che vuoi in Photoshop. Non dimenticare di seguire il canale per avere tutorial facili e veloci su Photoshop e tanti altri programmi.